Ciao, mi chiamo Ciro Nacera e ho 20 anni. Vengo da Napoli. Il mio sogno è diventare un attore. Recito molto bene l'italiano, il napoletano e anche un pizzico di romano. Vorrei interpretare la parte di Tommasino dentro la commedia natale in casa Cupiello, nella seconda parte che fa così. Cara madre, voglio che vivi 100 anni assieme a Papa, a Ninuzzi, a Nicolino e anche a Zio Pasqualino. Però con qualche malattia, questa è la proposta. Grazie.